Dimissioni in massa da Forza Italia. In tutto il Veneto l'effetto dei malumori interni travolge il partito di Berlusconi. Questa volta a passare nel partito della Meloni sono 3 consiglieri comunali di Montebelluna. L'addio a Forza Italia era nell'aria da tempo, quello che hanno dato i consiglieri comunali Lucrezia Favaro e Gaetano Innocente e l'assessore all'istruzione Claudio Borgia. I 3, fino ad ora esponenti del partito di Berlusconi in consiglio comunale a Montebelluna, erano stati eletti nel 2016 dopo una lunga militanza nel partito azzurro. Diciamo che Forza Italia ormai non ci rappresentava più, anche se a livello locale gli amministratori con cui abbiamo lavorato sono sempre stati molto efficienti e molto bravi. Abbiamo scelto di lasciare Forza Italia perché aveva perso la forza propulsiva a livello nazionale, non c'erano più valori di riferimento, le posizioni non erano più chiare, non ci rappresentava più Forza Italia. Quali sono stati i segnali che vi hanno spinto a questa decisione? Parlare con la gente, noi siamo abituati a parlare con la gente e la gente ormai ci diceva ragazzi a voi vogliamo bene, però non chiedeteci di votare Forza Italia, un partito che non ha delle posizioni chiare. L'ufficialità del passaggio con il conseguente benvenuto nel partito di Fratelli d'Italia è avvenuto in conferenza stampa alla presenza del segretario regionale nonché parlamentare europeo Sergio Berlato, del consigliere provinciale Sandro Taverna e dell'onorevole Luca De Carlo. Noi non chiediamo a chi aderisce al nostro progetto da dove vengono, chiediamo loro se condividono il nostro progetto politico, quegli ideali, quei valori che ci contraddistinguono. Appare evidente che un centrodestra solido e che venga imperniato su un partito coerente come il nostro sia la cosa più utile e più interessante per un amministratore.